C'è un posto che non ha uguali sulla terra. Si dice che per sopravvivere qui bisogna essere matti come un cappellaio. E per fortuna, io lo sono. Alice, sei tu! Sei tornata! Alice? Alice! Quella? Alice? Sei assolutamente Alice e ti riconoscerei tra mille. Sei in ritardo per te! Alice è tornata nel Paese delle Meraviglie. Da quando te ne sei andata, la Regina Rossa domina il Paese delle Meraviglie. Trovatela! Aiutaccio a raddrizzare il mondo. Cagliatele la testa! Portate un maialino! Un po' di pancetta calda da sollievo ai miei piedi. Smettila! Abbiamo la nostra paladina? Tornerò a prenderti. è impossibile. Solo se pensi che lo sia. Grazie a tutti.